luce misteriosa. Fra breve appariranno i personaggi. Essi saranno la punta delle vostre dita, vi faranno toccare la notte, come l'alba. Se l'orecchio non è distratto, sentite bene i loro passi sulla ghiaia e le loro voci che alimentano il verde di questo giardino. Giardino traditore dei sensi, messi a repentaglio dall'ardua architettura. Giardino dell'eco e dello specchio, dagli inebrianti profumi. Passi felpati di fantasmi, celati dal rigoglio di piante perenni. Della magia e della follia. E quante domande alla fine, quante a chiedersi se quel che si è visto è la realtà. Le vie della bella Verona. Ecco la notte che tutto ammanta nella sua breve storia di tempo. Sì, viene di notte sui nasi degli uomini che dormono, trascinata da una muta di piccoli atomi. Il suo cocchio ha i raggi delle ruote che sono fatte di lunghe gambe di ragno, mentre i finimenti sono dei fiumi di raggi di luna. La frusta è un ossicino di grillo, mentre lo sferzino è un filo d'erba. Trotta sul collo di un soldato. E questo si mette a sognare di nemici sgozzati, di brecce, di imboscate, di lame, di Toledo, di brindisi fondi come il mare. Allora lei gli fa rullare il tamburo all'orecchio, lui si sveglia di soprassalto, sacramenta due o tre preghiere per la paura e si lascia riaddormentare. Questa è quella Beb che di notte intreccia la criniera dei cavalli e gli rende peli unti, luridi, che se districati portano sciagura. Questa è quella Beb che quando le ragazze giacciono supine, beh, lei gli insegna a saper portare il peso. Questa è quella strega. Ma basta, basta, Mercuzio, tu parli di lui. È vero. Un bacio. Un bacio ha tradito alla festa il bel Romeo. Dentro il guanto di una maschera. E Giulietta. Chi mi fa tentato d'ora innanzi non sarò più Romeo. Ma tu chi sei? Ti protetto dalla notte e inciampi nel mio segreto pensiero. Come, dimmi, perché sei entrato qui dentro? Sono io a pietre aspri da scalare i muri dell'otto. E per te quale sei? Se qualcuno di casa mia ti scopre, qui è luogo di morte. Sulle ali leggere dell'amore ho scavalcato questi muri. Amore, non temo ostacoli di pietra. Amore, quando... So bene che mi dirai di sì. E ti credo sulla parola. Ma non giurare, per non farti spergiuro. I giuramenti degli amanti dicono, ride gioco. Oh, Romeo, se mi ami, dimmelo francamente. Bel Montecchi, io sono troppo innamorata di te. Per questo... Potresti considerarmi leggero, ma credimi, mio signore, io ti sarò fedele più di tanto, più esperte di me nell'arte di farsi ritroso. Come quello diceva, la testa dell'uomo partorisce le più strane follie. Follie d'ambizione, follie di dolore. Istinto, ragione, passione. Follia che non è gioco, è presto. Qualcuno coi piedi delicati può rimanerne vittima. Scottarsi, come Ofelia, martire della pazzia di Amleto. Dov'è la bella maestà di Danimarca? Dov'è la bella maestà di Danimarca? Come saprò tra gli altri se l'uomo è sincero? Ti prego, amore, ricorda. E questa è la rosa che sta per i pensieri. Per te il Pinocchio e la Filegia. Ecco, sì, della ruta per te. Ed eccone un poco anche per me. Lì io feci delle splendide ghirlande di ranuncoli, ortiche e margherite e di quei lunghi fiori purpurei a cui gli osceni pastori danno un nome più volgare, ma che le nostre caste fanciulle chiamano dita di morto. Lì, sui rami spioventi, arrampicandomi ad appendere le mie coroncine, un maligno ramoscello si spezzò e giù caddero i miei fioriti trofei. E io stessa in quel piangente ruscello. E
le mie vesti si allargarono e come una sirena per un poco mi tennero su. E in quel mentre cantavo passi di vecchie canzoni, come inconsapevole della mia ora disperata, come una creatura nata e cresciuta. Ma dovete essere un po' sordo voi. Chi parla di me mi chiama Caterina. No, non dite il vero. No, perché io so per certo che tutti vi chiamano Kate e taluni vi chiamano Falco. Oh, sì! Sono una colombella come uomo, adoro tutta quella sprezza. Cieco, no, Kate, no, non scappare, Kate. Riposare il loro sonno finché altri li sapranno destare. La notte trascolora nell'alba e la nostra storia sta per svanire fra gli echi e gli specchi di vite che avete visto. Ma un personaggio desidera in ultimo darvi consiglio. Poiché questa non è una commedia, ma soltanto la nostra storia. Il mio metodo è di incantare. Comincerò dalle donne. Vi prego, per l'amore che portate agli uomini, di applaudire quanto vi piace di questa storia. Vi prego, uomini, per l'amore che portate alle donne, dai vostri sorrisi mi accorgo che nessuno le odia. Il loro arrivederci.